Via Libera al Centro Culturale Islamico in via Turati 5 a Como, nell'ex laboratorio finito al centro delle polemiche a giugno 2014, prima per la comparsa della scritta moschea in arabo sulla porta, poi per le irregolarità edilizie e urbanistiche accertate dalla polizia locale. Un anno dopo c'è il permesso di costruire rilasciato alla Lega dei Centri Culturali Islamici dal Comune di Como per la sanatoria precedentemente richiesta. Risultano sanate molte delle difformità riscontrate e per quelle da rimuovere l'associazione ha dichiarato che si atterrà a quanto prescritto, spiega l'assessore al patrimonio del Comune di Como, Marcello Iantorno. Ora dunque sarà possibile chiedere l'agibilità del luogo come centro culturale islamico, ma le polemiche in città non si placano. Parla di ipocrisia il capogruppo della Lega Nord in Consiglio Comunale a Como, Diego Peverelli. All'atto pratico, afferma, il Comune sta autorizzando un'irregolarità perché in viatturati ci sarà una moschea di fatto e non un centro culturale. Del resto, aggiunge Peverelli, lo stesso cartello parlava di moschea. Questa vicenda poi si trascina da un anno. Mi chiedo, conclude Peverelli, se fosse stato un comasco a commettere simili irregolarità, sarebbe andata a finire così? Si sofferma sull'importanza di controlli precisi, d'ora in avanti il consigliere comunale di Fratelli d'Italia, Marco Butti. Sarà opportuno controllare ogni mossa, spiega, chi lo gestisce, chi lo frequenta e chi eventualmente dovesse andare a predicare. In merito alla sanatoria, poi Butti aggiunge, forse chi a suo tempo difese il centro culturale quantomeno deve delle scuse, visto che abbiamo avuto la dimostrazione della necessità di alcuni interventi. Non ne farei solo una questione politica, ma anche e soprattutto di sicurezza. È il commento del consigliere regionale della lista a Maroni, Daniela Maroni. Se ci sono i permessi e il Comune di Como ha fatto le debite e verifiche, non possiamo che adeguarci, aggiunge Maroni. Di certo controlli costanti e serrati sono un fattore primario e determinante.